A Maretto di Saronno presenta Nando Gazzolo. Dalla Riccardo II di Shakespeare il monologo dello specchio. Rinuncio alla corona. Mi tolgo dalla testa questo grave peso, dalle mani l'impaccia di questo scetro e dal cuore l'orgoglio della sovrana maestà. Ah, tutti voi presenti allo spettacolo della mia miseria. Tutti voi, come tanti pilati, mi avete abbandonato alla mia croce di dolore. Potessi essere un goffore di neve drizzato sotto il sole e liquefarmi goccia a goccia. Ecco, in questo specchio io leggerò. Non una più profonda ruga. Il dolore con tanti colpi non mi ha lasciato sulla faccia una più profonda ferita. Oh, specchio adulatore. Tu mi lusinghi. Era così il viso di chi un giorno manteneva diecimila uomini. Una fragile gloria brilla su questa faccia. Fragile. Come fragile la gloria. Nota, Rita Citurno, la morale di questo scherzo. Come ha fatto presto il dolore a distruggere il mio volto. Che bravo. Io trovo che Nando Gazzolo sia uno degli attori più moderni. È vero. Sempre molto controllato. Pieno di buon gusto.